Salve a tutti nuovagamer, benvenuti in questo nuovo video Oggi siamo di nuovo su Fevm, siamo tornati su Bastid E si capisce anche dal fatto che dietro di me c'è una macchina di un... Probabilmente di un'altra persona Anche se non c'è nessuno dentro, buh Sarà una macchina che si è buggata E niente, siamo su Bastid per tornare a giocarci un po' Dato che è dato un tempo che non ci facciamo un video Faremo inseguimenti e vabbè, ora sono totalmente fuori dalla linea dove stanno effettuando l'inseguimento Siamo a Paleto Bay Ok, ora ricordo a tutti che questo non è un server RP L'unico scopo qui è veramente quello di prendere il ladro Mi fa sempre piacere mettersi in una volante su Fevm Anche se ovviamente in questo caso non per motivi RP Oh, lì c'è un bel macello Eh, l'ho visto, l'ho visto, l'ho visto Era nel... Eh, nell'altra corsia Aia Eh Uh Guarda il fronte della macchina Così sicuramente non si può andare da nessuna parte Ehi, ti vedo, sono dietro di te In questo caso purtroppo in base al livello del ladro puoi prendere diversi veicoli E in questo caso potremmo prendere solo la CVPI Speriamo nei prossimi sequenzi di poter prendere almeno la Taurus Stai attenendo Eh, ci crediamo che andiamo a prendere le barriere Sembra che stiamo in secondo un treno però così, eh Ma è caduto? Perché gli altri si stanno buttando giù? Oh, lo vedo, lo vedo! Eh, ma i freni di questa vettura sono... Assurdi Faccio il ponte veroviario, si è bloccato, sì Sì, sì Non è un ponte... Non è il ponte veroviario Oddio No, no, non è vero Ah, dalla... Sì, giusto Si è nascita da quella parte Hanno giocato un bel po' a GTA Oh, si è ribaltato No, era lag Eh, però vedo che ha un botto di volante addosso Sì, sì Penso che ormai è... È preso? AI blockades enabled Che cos'è questa AI blockades? Preso, preso Oh, no! Che cazzato Ok, vabbè, abbiamo vinto in un modo o nell'altro Eh, buon, ma siamo in un evento Con queste macchine sportive Mi sembra... Però vedo che gli altri hanno macchine normali Ambulanza C'è uno perché guida il piano Il piano? Che piano? Ma cosa... Ma tu non sei vicino a me? Boh, io sto andando verso il ladro Ormai ci sono, eh A Paleto Bay Sai dove sta? Sulla via vicino al benzinaio Però non sono sicuro che lo vedremo Perché mi sa che c'è la support stavolta Eh, ma qua dentro Cioè, qua dentro Ma è AFG? Sì! No! È AFG! È AFG! È AFG! No, dai Cazzo Vabbè, no Sì Bene Vediamo se posso prendere finalmente Almeno la Taurus For the Fusion Prendiamo la Fusion La Taurus, sì E anche la Fusion Però, davvero La voglio bianca Ma perché è rossa? Non capisco Bu Questa è la bianca No, si vede che ha una skin di default Comunque è una macchina molto carina Certo, il logo Ford è buggato Guarda Oh, proprio noi Tutti noi li troviamo Cazzo, allora Anche su questo server Non avevo mai Riscontrato problemi di texture Comunque Vabbè Non importa Allora Sì È su quella strada Lì Vediamo se riesco a intercettarlo Prendendo più veloce Questo Rettilineo Perché lui va Vabbè Curvare a sinistra E io potrei No, no Non deve curvare a sinistra Lo becco io Lo becco io Lo becco io Eccolo Ho preso Ahia Bene Ci ho perso la macchina Preso? No Ho beccato un tizio Che è andato In In testa coda Io sono esploso invece A volte mi viene voglia Di fare la pit Agli altri Però ovviamente Perché non ci sarebbe gusto Ah, è andato in contromano Ok È andato in contromano Sulla corsia di sinistra Della Senti Chiaraigui Questa si chiamava Guarda È uscito È andato su uno sterrato È andato su uno sterrato Forse le intercetto Forse le intercetto Non le intercetti No Ok Io Supero la vettura A 359 Ah no Ti vedo Ti vedo Ti vedo Lo prendo Lo prendo Lo prendo No Non lo prendo Niente Io ho preso un albero Eh tu qualcosa l'hai presa L'albero L'albero Ho rovinato la vettura Per caso È pur sempre qualcosa Dai È pur sempre qualcosa Sì Attenzione Guarda quello come sta andando Sto perdendo la trazione È preso Eh beh Però non è che lo prendi È lo spingi Devi prenderlo per trattenerlo Lì Ma no Non mi ricordo proprio più come si Bilancio la vettura In volo Non è che non ti ricordi Non sei più abituato L'ho fermato Ma che Cosa hai fermato Eh L'avevo bloccato Poi Siamo l'unice Da avere una macchina rossa Bello Rosso di nuova game Esattamente Dai che lo becchiamo Sta nel parcheggio Della prigione Sì però Mamma mia È inguidabile O sono io che mi sono Totalmente disabituato Da guidare macchine Di GTA Non gioco davvero Da tantissimo tempo Oh guarda Sei copovolto Beh mi raccomando Eh bravo Ma che sta succedendo Ma che cazzo Mi hanno lanciato Ma do Oh ma Che spida c'è a sta macchina Sto vedendo che O mi stanno spingendo Cioè è assurda la È assurdo È assurda l'accelerazione Probabilmente sì Mi hanno spinto In quel momento lì Rialzati tu Eh sta salendo Sulla collina Mi ricordo che prima Non si poteva però Cioè era Punito Aia Non so se l'hanno tolto Da regolamento Niente niente L'ho persa anche io La macchina Non voglio What No Si può scendere a piedi Lo sapevi Scendere a piedi Premi F E scendi a piedi No no È un bug È un bug Scusa Penso Io non posso No no io posso scendere L'ho provato Aspetta che Ne approfitto Non pensare a scendere E ne approfitto Scusa Ma dove siete Ma non ho armi No niente Non ho niente Devo responare Forse Cioè l'avevo preso E poi l'hanno rigirato Sempre così Basta È vero Perché sto vedendo un altro Che è sceso E le stai inseguendo What Mi hanno inso È morto È esploso Sì è finito La pompa di benzina Del sendi show Lightfield Sì sì È finito lì Come va Questa volta Chi è il ladro Matib Eh ormai Questi server Sono abbastanza pieni Infatti sono entrambi Strapieni Ce ne vuole ormai Per diventare Ladri Quindi magari faremo Anche soltanto Episodi di sola polizia Ma alla fine Il bello di Bastid È che ogni inseguimento È differente Ogni inseguimento Succedono cose diverse È causato nell'acqua L'hanno buttato Nell'acqua No sulla spiaggia L'hanno buttato Però mi dico No Come non è causato nell'acqua Che drusione Eh ma che volevi fare Eh ma il brutto È che dobbiamo fare Tutto il giro Sperando che lui Sbagli E vada a finire Nel Madò Calma però Con queste macchine Cazzo Eh ma dove è finito Ah eccolo È diventato a me Eh bene Eh sì guarda È un'ondata di macchine Veramente un'ondata di macchine Stiamo investendo persona A volte mi chiedo Chi sia più criminale Quello che scappa O noi che lo inseguiamo Fregandoci Di qualsiasi altra cosa Io l'ho preso Agli sto facendo la pit Prima non riuscita Seconda riuscitissi L'hai preso L'ho visto da lontano Però non l'hai L'hai soltanto girato Vai pit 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 No niente Non sono fatta Ma che ho fatto Eh oh Ma che caspita fate Frenate Eh bloccalo bloccalo Cerca di bloccarlo Blocalo Freno a mano Freno a mano assolutamente Passate i cacchi And break And And break Eh lo l'ho scritto Cavolo And break Vabbè Too late Cavolo È riuscito a liberarsi Eh c'ero io Potevo chiuderlo Che cavolata Sì ma quello che fa inversione Facendo Quella manovra lì Vabbè Eh l'hanno bloccato All'altro palazzo Qua uno Sto vedendo Qua uno scappa Vabbè comunque No qua uno scappa Dai No Bene che vi dico Essendoci Così tanta gente Ho scappato No Sì Ma che Aspita No è qui Minchia nel garage Lo stanno No nel garage Vabbè buttatelo nel garage Ma no Che stupidi Perché se lo buttavamo nel garage Ma che sta succedendo Io non so neanche Contro chi stanno andando questi Contro chi Vabbè l'abbiamo liberato Bra Cioè Oddio Ho raggiunto Fermi Dov'è stato C'è la Shevy Chevelle SS Anche se mi ricordo che l'avevo provata No no È deringuidabile La Fusion Eh però Mi sta caricando la Shevy Eh del 1970 No Non è il caso A me facevi a scendere A me non fa scendere No però c'è anche il Ford FF250 Non so se lo provo Ma sì proviamolo Tanto Carino Purtroppo non è il pack di serene Modificate Perché Non funzionava Ecco la versione Quella versione che avevo installato di Femme Quindi Ho dovuto reinstallarla E È sempre un macello Quando Ma è così Ultimamente Femme ha questo problema di versioni diverse Ma do No non l'ho evitato È andato in the sink È andato in the sink Sì sì Se quello lì riesce a fargli la pit Io non so se ho abbastanza velocità Vediamo se riesco a Eh no Ho preso lui Vabbè Ma siete Ma io sono troppo lontano Vai a Guarda sta sulle cose del treno Le rotagne del treno No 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 Ma tutti lì vanno È incredibile che vanno tutti lì però È perché è l'unico posto dove puoi sopravvivere Ora come va Perché c'è il treno Hai capito anche per quello Ah sì Sì Ok dai è inguidabile sto roba comunque Lo tolgo subito perché Così non riesco a fare niente Allora Arrivo subito Eh lo vedo Boom L'ho preso Caspita Aia È successo l'incredibile Vabbè Ha perso le rotagne siete No no Siamo su Siamo su una collinetta Vabbè qua non so bilanciarla Soprattutto di l'altro poi Non parliamo Stiamo salendo su una stradina Di una collinetta E tu dove sei? Sei nel mucchio? È andato in autostrada se ti interessa È andato proprio in autostrada Sì Eh Sto cercando di unirmi dalla corsia di Eh incontro male Ma anche io ti sto seguendo Ah ok perfetto Mi sono accorto che ti stavo seguendo Eh va Spostiamoci a destra Ok Ai blocchia Zenabla Eh sì perché sono passati 5 minuti GG a lui Veramente GG a lui No 4 minuti Vabbè Però Spostati te Ah è finito qua È scelto giù Ok Ah ho sbagliato Prendi Eh esploso qua Probabilmente qualcuno in moto Non lo so Spurco non sapevo che ora si poteva anche scendere Ma siamo sicuri che si può? Sì premi F Ho provato Non posso Boh Forse Non lo so Allora no Forse non si può Boh È capitato un po' a cavolo Che si poteva anche In quel momento lì Eh Tra l'altro non si vede niente Perché è notte Chi però sta andando veramente Cioè così sta andando sulle colline Eh sì Ah Guarda non credere che ha vita facile Cioè E' parello Minchia lì vedo macchine volanti Probabilmente sta succedendo qualcosa Da sopra Sono alla scritta Dove sono io? Tu sei alla scritta? No Non l'ho beccato Peccato Eh ma dov'è? Peccato Non l'ho beccato Vabbè È su Un brinanzo Una vietta di montagna sta Sì ma è il momento Veramente di rispawnare Ora è sceso È il momento di rispawnare Vediamo se mi mette in un posto più Più comodo Ma Direi proprio di no Però almeno mi rimetto a posto la macchina No Peccato Non l'ho intercettato È di fronte a me Eh Ciao Che cavolata Ma noi non abbiamo il support Ah è qui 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 Aia Stai attento Stai attento Ma va va Eh ma ha vinta Eh sì penso che Sta un po' esagerando Quella Quella no Dove è rosso Non si dovrebbe poter andare Sì infatti Invece lui ci va Eh ho capito però Nel vigneto è veramente difficile Poi Niente Lo so Una l'abbiamo persa Sei tu il ladro Ah almeno uno di noi due Ok sì sono io Fuck Eh il bello è che sei in cittadina Che macchina hai preso? Una macchina di me Oddio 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 Ma che casino c'ho dietro Bellissimo Troppo bello Ti vedo Mi dispiace Ho preso gli altri Ho preso Provo ad arrivarti da dietro Vediamo quante macchine devo superare Ma lì c'è uno che No Ho sbagliato io Ti hanno preso? Eh mi hanno preso ma perché ho sbagliato io Grazie Ah ti hanno preso quindi No ti hanno liberato Ma che caspita Vabbè dai sei in hub Quanto potrai mai durare Finita Finita? No non è finita Sì sì qui è finita Esattamente qui è finita Ormai è finita qui No Peccato Dove sei? Sulla tracorsia? Blockade Eh aspetta Fermi Ciao E vai Ti prendo io No problem Ho scritto How No Caglio E non mi ricordo Ma dove cazzo Girare questa cavolo di macchina Però No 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 Non fatelo passare No Fermi Fermi Ma perché? Ma se Vabbè penso che Ma che cazzo di macchine Perché sono Quadrata è diventata È diventata quadrata Ragazzi si è finito Sotto la mappa Si è finito Sotto la mappa Sotto la mappa No no Sotto la mappa Io Il problema è che Praticamente Ho capito perché Non frenano Perché quando Non frena È quello che volava L'ho finito anch'io Forse Voleva fare Lo support Forse Voleva fare Lo support Se lasci l'autostrada No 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 Ti abbiamo preso Ti abbiamo preso Ti abbiamo preso Ormai Ma cos'è quella macchina Cos'è diventata ormai Dai che ti prendo io Ok presto Distrutta la macchina Ah è distrutta Guarda scusa C'è diventata No bellissimo Troppo bello Troppo bello Troppo bello Eh si è durato 4 minuti e 50 Comunque GG E quindi Per questo video Tutto Commentati Iscrivetevi Fateci sapere Cosa ne pensate Di questa serie Se volete altri video Su Busted O se vi hanno stancato Mettete anche dislike Tranquillamente Se vi hanno stancato Perché almeno Noi capiamo Quali sono i video Che possono piacere Quali no Ciao a tutti Da NovaGamer